Ma sei sicuro che era di qua? Mettilo su Ma sei sicuro che è di qua e non di là? Sì, c'è il nastro! Dove è il nastro? E là è? Ma no, è di là è Ma dopo qualcuno che arriva su di qua Probabilmente questa è l'andata Questa è l'andata E quella è il ritorno Perché vedi che dopo quando scendi trovi quelli lì che ti mando a girare No, questa è giusta È giusta È giusta Perciò che buona La stagione è invenuta Questa è piacere vuoi La stagione è quella L'unitola E non la stagione è la strada La strada è ciò che è La strada è la stagione La strada è l'argete Segg uno è l'argete con dopo